No, I'm not a writer. Sabato, oh vedi che bravo che te le dico le date, ogni volta mi dice di la data, Aragua, sabato 20, aspetta, no dai cazzo, dai quella roba prima di maggio, aprile, 20 aprile 2018, destinazione sconosciuta perché lo dirò dopo, perché è un nome che non mi ricordo mai. Allora siamo sotto Udine, dove stiamo andando sotto Udine, siamo appena partiti, c'è anche CP ma è qua. Ciao CP, digli. Fontanone del non mi ricordo cosa, in teoria è un posto veramente da favola. Allora, adesso andiamo, famo e puntiniamo. Mi piace perché ho appena finito di montare il video con la neve, no? E adesso siamo qua tutti sdenudati e scosciati, no? Cioè tipo la Lescia, vedi la Lescia? Ma in realtà no, è perché è una brutta porcellona, digli, no? Non perché fa caldo, perché avevo appena fatto il video della neve, quindi capisci, quindi c'è freddo, no? Adesso ho ordinato via internet una hostess, che praticamente tu sei là che guidi il tuo camper, tu ordini la roba a bere e questa arriva, no? Fa, prepara e briga. Oh, è arrivata la hostess col mio gin tonic. Cosa hai freddo? Fame. Ah, fame, porca, guarda la gente, i sapiens là come noi che fanno un bagnetto là nel fiume, nelle spazzere del fiume. Adesso l'ho mandata al ristorante. Donna, hai trovato? Oppure, cioè, ti segno un po' di cultura, o come si dice da noi, come si usa dire da noi, femmina è pronta a pasta. Guarda che ti viene una scarpa. E dopo difatti dopo la donna risponde, ah sta roba i coglioni, cioè vuol dire tipo no, sei pregato di attendere, no? C'è questo tradotto così nella nostra lingua locale. Ora non farmi le cose sessuali che sto guidando, dai, dopo io mi coso, va. Allora, leggero cambio di programma, cioè non è un cambio di programma, pausa al lago di Tre Comuni dove ci siamo stati l'altra volta, che abbiamo puntinato coi zingani quella volta là, non è questo il lago però, quando manca più? 8 km. 8 km, buono. E dovevo farti vedere il fiume qua nel ponte, no? Memo 2 punti, io e la Lescia ci siamo detti, ma guarda che bello andare qua in mezzo alla natura, le cose, il verde, mentre gli altri sono tutti intabanati su. Però vedi com'è il destino, cioè deve sempre rompermi le balle. Ogni volta che io dico sono nel verde o sono nel wild, guarda, mi mettono le fabbriche, i casi, i ponti, sarà un po' stronzo però, di la verità. Cioè guarda, prima c'erano, no, cioè prima c'era tutto il panorama bello da mulino bianco, cazzo culo, dai, non si può. Anche tu CP dovevi dire la tua, cosa dovevi dire? Dovevi dire che è vero, che non va bene, che abbiamo trovato pochi bau qua in giro, cioè qua in questa zona della Furlandia sotto Udine ci sono pochi bau, però eccola, vedi che ho ingannato il destino, e c'è questo bar trattoria col laghetto, è carino, ma non è quello, ma è un po' varia, queste montagne tutte pocce morbidose, vedi, è bello, è tutto bello. Pampa, no, quella è la bamba, no, si faceva la prof. No, la bamba. No, comunque, Memo 2 punti. Io e la Alessia abbiamo detto che è da tanto non sentivamo la parola tundra, perché le stavo spiegando, no? Che i termini tecnici per descrivere le montagne sono rocciosa, tipo quella lì che è innevata in fondo, vedi a destra. Poi c'è la montagna poccia, che è quella morbidosa con tutti i cespuglietti e gli alberi. E poi c'è la montagna che adesso è nascosta, non so se la vedi, è un po'... è lì, vedi che Togliamo gli alberi. la montagna là è un po' tundra, ecco, quindi la montagna tundrosa. Bellissimo, guarda che cascatona, noi andiamo sotto quella cascatona là, rompere i coglioni al mondo, a rimuovere la pietra. Allora bisogna trovare dove abitare. Allora, per capire dove abitare, ecco, questo era il posto che io volevo capire. E io dicevo di andare là e dopo come uscire. Guarda che mal che vada potremmo abitare qua, era più carino abitare là, no? Chiudi piano, si sbam! Voglio il divorzio. No, allora vada che giardino. Ma quello che io volevo studiare, perché nella puntina ti ho messo l'ingresso di quella trattoria là che è il parcheggio. Vabbè.
Però io volevo anche capire qua, no? Se si poteva mettere la casa tipo qua, no? Hai capito? Era un casino perché c'era tipo da entrare in retro. Tieni conto che io ho un camper, perché dopo no, non ti giri più, è un stracasino. L'unica era entrare in retro, no, troppo difficile. Sembra di no perché la GoPro inganna, ma fidati che veramente non si può col camper, perché io il camper l'avrei messo qua, hai capito? Vabbè, va bene anche là in strada per stavolta. Dimmi bella snappa, la sabbia caraibica. E qua CP domani si fa ma che CP? Anch'io mi faccio, cazzo, andiamo a piedi per di là, no? Se domani fa caldo fastidio. Sarà freddissima, non ho portato Sì, gli immagino. stivali da pioggia. No, io ho le peppine da coso. Tu. Guarda, c'è la luna. Guarda che luna, guarda che mare. Stupendo, veramente, bello, bello, bello. Mi dispiace l'unica cosa, solo lasciare un po' in mezzo alla strada. Non è molto wild, no? Però vabbè, perché il posto non è questo, il posto è là sotto, sotto quella cascata c'è la grotta grande e noi andiamo là. E che bella la mia abitazione lì. Ma come cacchio si può fare? Perché dopo ci si gira qua. Questo, ma Se vengo... la coppa dell'olio? No, ce la facciamo. Allora, qua dentro col muso di qua, Ti metti di muso là, poi per andare via domani fai retro e vieni fuori qua. che ci rompiano il cazzo. Beh, vedo dei resti di civiltà in civile proprio, mica c'è qualcuno. Famo? Allora, retro, là. Non ci pinciamo il coso, dobbiamo sempre pinciarci tutte le cose. Ok, John. Siamo nella strada. Già questa è una buona cosa. Ok, io dicevo entrar di là, no? Secondo me basta far piano, dolcemente. Quindi i CCP? Ma sì, guarda, piano, vediamo, così, dritto, col camper dritto, e dopo qua, sì, alla grande. Oh cazzo, poi domani, ah merda, forse ho fatto una cazzata. Sì, per salire domani. No dai, un po' di sgomattate c'è da sentire. CP tutto ok di là? E dopo 20.000 manovre domani. Eccola. Ok, John. CP. Allora, noi usciamo di qua. Sì, ferma lì, bellissimo. Che faiga che sei. Book fotografico. Lemming, vieni con noi? Dai, vieni Lemming. Siamo adesso io devo fargli la telecamera con le gambe. Vieni qua, Amy. Zingaro? Bello mio CP, bello. Domani si prevedono forti sgommattamenti. Distribuzione. Sono fighissime. Io che chiedo l'elemosina. Io che voglio ancora soldi. Bello. Ma qual è quella che hai fatto adesso?